Intanto il Peruzzi si affrettava ad inviare ai prefetti del Regno una circolare in cui li invitava ad inscenare manifestazioni di giubilo per la convenzione del trasporto della capitale. Giubilo che le vecchie e le nuove invidie regionalistiche erano felici di manifestare con grande offesa, ben si comprende, di Torino. L'unica città che si comportò in modo degno e comprensivo fu Brescia, come rimane attestato dalla lettera del prefetto Luigi Zini indirizzata a Luigi Cora e dalle informazioni da lui date in cifra al Ministero il 20. Dicerie, caffè e luoghi pubblici, giusto a effetto ufficiali PS, Polizia di Stato, versano più che altro sul danno di Torino e sul dispetto che suppongono ai piemontesi. Onde borgo lombardo e non borgo per ora negose. Nessuno fa applauso, Zini. L'intervento legale del municipio non era gradito, in quanto era stato predisposto un afflusso di poliziotti da Milano, Firenze, Napoli, Palermo. All'insaputa del questore Chiappussi e alle dirette dipendenze del ministro dell'interno Peruzzi. Il re, per l'esperienza personale fattane, poteva rendersi conto dello sdegno del municipio e della popolazione, tacciata perlomeno di infantilismo, di incapacità, dopo tutte le prove storiche date, di discutere anche le decisioni più gravi e anche di accoglierle se necessarie. Il re, consapevole dell'affronto, volle fosse pubblicato un articolo che desse almeno qualche soddisfazione ai torinesi. Eppure, in assenza del direttore Piacentini, l'articolo uscì sulla Gazzetta di Torino del 20 settembre. Non si potrà mai sapere se il maldestro articolo fu errore, insipienza o malizia di estensore, ma è certo che mai iniziativa più lodevole produsse effetti più disastrosi. La sera del 20 ebbe luogo la prima delle iniziative di piazza, sulle quali le versioni sono state molteplici e discordanti, a seconda se le si legge nella relazione parlamentare, atti parlamentari, ottava legislatura 4239. Nell'inchiesta municipale, allegati 489, 11 e 16. Un rapporto del questore reso poi invisibile perché inserita nell'inchiesta giudiziaria o infine nelle cronache dei quotidiani. La protesta fu contro la tipografia della Gazzetta di Torino in piazza San Carlo. Il pomeriggio seguente si rinnovò la dimostrazione contro la tipografia, ma tutto stava per conchiudersi con una bastonata al filo del proprietario e la difesa presa dagli operai, quando dalla vicina questura scaturì un nugolo di poliziotti armati di daghe che si avventò sulla folla strappando bandiere, calpestando e arrestando. Quali ordini precisi avessero avuto non si è mai riusciti a sapere. Il povero questore Chiappussi aveva solo ottenuto che deponessero le armi da fuoco. Su loro egli non aveva potere. Non aveva alcun potere. Il consiglio comunale in seduta permanente venne informato di quanto accadeva e una deputazione di esso si era tosto in questura, ma i 3 ispettori ministeriali impedivano loro l'accesso al questore, finché fu giocoforza accedessero, anche di fronte alle dichiarazioni dei testimoni oculari, che dalle finestre della piazza avevano assistito alla scena. Tali il deputato Carlo Boggio e il deputato Montecchi, non piemontese. Gli arrestati furono liberati sotto la personale responsabilità del questore e restituite le bandiere. La folla si radunò dinanzi al municipio in attesa di notizie, ma il sindaco la ringò dicendo: il consiglio municipale farà il suo dovere, ma i mestieri che nessuno porga pretesto ai nostri nemici di calunniare Torino e colorire più facilmente i disegni ostili. L'allusione era molto aperta.
I recitatori comandati dovevano tuttavia salvare l'affare loro e concionavano e provocarono la formazione di capannelli di gente che tosto si accalcava e se ne formò una anche sotto la casa del sindaco. E questi si presentò al balcone ad invitare alla calma, parlando il suo dialetto abituale.